Grazie. Allora noi siamo Pianà, che per dirla subito vuol dire le orme. C'è un motivo per cui ci siamo chiamati così, lo scoprirete dopo. Abbiamo cominciato con un testo in italiano, in realtà è stato tradotto dal piemontese in italiano
ed è un testo di Bianca Dorato, credo una delle più grandi, per me è la più grande poetessa piemontese che abbiamo mai avuto, ma diciamo lasciamo spazio a qualcuno, io dico una delle più grandi. Per dire questo, per chi non conosce il piemontese, dare la possibilità di capire la profondità di questa lingua, che ha una bellezza e una potenza espressiva incredibile. Il secondo brano, questa volta in piemontese, sempre di Bianca Dorato, è la storia del cervo. Lei amava la montagna e un incontro di questo animale in una vallata ai confini fra la Francia e il Piemonte. E questo cervo la dice lunga sulla profondità dell'esistere e di quello che ci abita dentro. È il cervo. Scusate che sono abituato ad avere un sacco di corde, quando ne ho poche poi vado in ansia.
Melis al basso. E adesso vi invitiamo a fare un viaggio con noi dove tutto è cominciato. Qui ad Asti, o meglio da Scorzolengo, veniva una signora che si chiamava Teresa Viarengo, che per nostra fortuna ha cantato tutto ciò che sapeva tra il 1964 e il 1965, forse anche qualcosina dopo, a Roberto Leidi. Tutta questa roba per fortuna è in Svizzera, ben messa in ordine, e ho fatto diverse ricerche per i miei lavori e abbiamo cercato di lavorare su un brano che a me piaceva molto, naturalmente nel nostro stile. Si chiama Tres Cularin e l'abbiamo anche legato ad un brano bretone che si intitola Tri Den Yawang, che vuol dire Tres Cularin, la stessa cosa. La storia è un po' diversa, ma più o meno siamo lì. E questa è l'altra cosa che ci caratterizza, unire la musica tradizionale delle aree celtiche, in particolare di Bretagna e di Irlanda, alla musica piemontese. Tres Cularin. Per l'occasione abbiamo invitato Teresa Viarengo qui con noi, anche se è mancata da tanti anni. Teresa Viarengo, il giorno, oggi che giorno è? Primo novembre. Primo novembre? Sì. Osana son Tres Cularin, che tutti e tre vengono dalle scuole, ante una fia son riscontré, un la ciappava, l'altro l'abbracciava, e tutti e tre l'amor sulla base, ma quando stai, la seta accusa, o saiam fai prigionier. Per una via Calambasa.
sita zisa illuminare, oh soldati, i miei soldati per la sita zisa illuminare, oh soldati dei miei soldati per la sita zisa illuminare, oh soldati dei miei soldati per la sita zisa illuminare. Grazie. Un'altra caratteristica che spesso in Piemonte abbiamo trovato, ha cominciato Gippo, ma insomma è in buona compagnia con tanti altri, è quella di ispirarsi al repertorio francese degli chansonnier o comunque della canzone d'autore francese. De André, giusto per citare qualcuno fuori dal Piemonte che ne ha fatto ampio uso e con molto profitto. E allora vi presentiamo questa canzone che in origine si chiama Ma dernière volonté, è di Serge Reggiani, che mi sono permesso di tradurre in Mes Testament. È la storia un po' di una riflessione sulla vita. Non è che abbiamo solo delle cose tristi, però è giusto per dire che il piemontese può far riflettere, può anche far ridere, ma può anche farci fare veramente dei viaggi dentro noi stessi, al pari di qualunque altra grande lingua che è usata dai cantautori. Mes Testament.
L'hai vive come una sciumadros, dovrei morire senza regret, ma sono tutti pieni d'ambrughe e non dovrei già bastare. Mi pagan povero l'ingera, lei gioca col dia scardando vagne. Girando l'anima a testa bassa, all'intera per i capelli. Vive, vive, anche nel tuo presenza sta. Vive, vive, giustizialmente sta me. Il a un bardo et demain que Saint-Pierre est le brave type comme a décrit dans le bouquin. Dites-moi que les anges ont des ailes, dites-moi que les poules ont des dents, que je jouerai du violoncelle là-haut dans mon costume blanc. Sans souliers, vivre, vivre, c'est ma dernière volonté. Mi destinace altera, mi sento jealousy amis, a criu tra di turbe te gadam, a me come un cristian. Scusami poco si sommiglia, i vei ma crie finché asper, ma se fosse sia ne posta des, a mi diventa cattivo. Suciandis do Fiorenti, l'hai mai pensato cayendo mal, l'hai mai pensato vers la fine, e quindi l'hai nella forza, e gioca ancora un'altra mano, mi servo per la città porta del bene da mare, e fai del piede. Vive, vive,
E grazie. Torniamo alla nostra Teresa Viarengo, che mescoleremo di nuovo con un po' di bretone e poi faremo un miscuglio che veramente, se dopo avete resistito, siamo contenti, se no vi rifarete con quello che viene dopo. Tirerete su una costa con quello che viene dopo. Come? No, facciamo una... Come stiamo messi a tempi, ci dice qualcosa? Allora possiamo farla tutta volendo. Così li sfianchiamo proprio, perché no, abbiamo preparato una versione San Damiano, abbiamo tirato la pietra e abbiamo nascosto una. Però adesso, visto che, come dire, i tempi sono andati bene, la facciamo completa, in realtà è solo... Gianni, ci sei? Tutto a posto? Se riusciamo, perché poi noi l'abbiamo... giusto, vabbè, in qualche maniera ci arriviamo alla fine, non vi preoccupate, comunque. Quando è ora dite basta, noi piantiamo. La barella c'è. Ciao, Se ricordano troppo, poi Sana vita la testa, non si mai, sinui e poi gridando in me. O come mai fareni parle inglese che mi son piemonte. O ma la sala vilan inglese, ben dar gli occhi a me. Che da già che il mar mi è da passare, mi dovei vedere. O ma la sala vilan inglese, e da già che Dio vi ha mandemi vive a me. Questa cosa.
formazione Pianà Ensemble, Vic Noello alla batteria, Gianni Melis al basso, Marco Fasano fiati e voce, Enzo Wagner facente e chitarra. Grazie tanto ad Antecipare che ci ha dato questa occasione per dirvi che anche questa, se non mi sembra, musica piemontese. Grazie, ciao!